Carissime ragazze, questo Shabbat Bezrat Hashem leggeremo la parasha Lech Lecha, terza parasha di Chumash Bereshit. E incontriamo per prima volta Avraham Avinu, il nostro primo patriarca nel Chumash. Allora Hashem manda Avraham Avinu dalla sua casa, dal suo quartiere, dalla sua famiglia di là, lasciare tutto e andare verso non conosciuto. La Makom Asher Ar'eka, io ti faccio vedere. Tu vai, io ti faccio vedere. È il primo test di 10 test molto difficili che passa Avraham Avinu. E veramente noi pensiamo che Avraham Avinu ha avuto solo 10 test nella vita? Impossibile. Noi, semplice gente, passiamo tutti i giorni, tantissimo test al giorno. Sì, ma c'è differenza, perché Avraham Avinu, i nostri padri, hanno passato i test duri e questi test senza Siyata Dishmaya, senza l'aiuto di Hashem, una cosa che noi non possiamo fare. Abbiamo Siyata Dishmaya, sempre aiuto Mishamayim, e che senza non possiamo stare a nessun test. Allora Avraham Avinu passa tanti test, ma questi 10 senza Siyata Dishmaya, che è una cosa difficilissima. Allora questo è il suo primo test e lui certo lo fa. Ma Avraham Avinu non è il primo nel mondo che conosce Hashem e crede in lui. Prima di lui c'erano già Adam Arishon, Metushelach, Hanoch, Noach, Shem Vaever. Non sono dichiarati ancora ebrei, ma erano tzadikim di Umot Olam. Ma Avraham Avinu è l'unico che senza che nessuno lo insegna, senza di vedere con gli occhi, con papà Terach che è esperto di idolatria, tanti idoli a casa sua, e comunque lui arriva da solo. E noi vediamo in questo che c'è anche gente che senza aiuto, che sono cresciuti magari in case senza emunah, senza che qualcuno viene a insegnarli proprio, possono arrivare all'emunah in Hashem e ottenere Yirat Shamayim, timore di Hashem, che è la base dell'ebraismo. Poi Avraham ha un altro vantaggio: mentre loro insegnavano la gente attorno a loro, Avraham è l'unico che esce di casa, che va a cercare e portare la gente a credere in Hashem. Così vediamo che non va bene quando uno dice io faccio, poi non mi importa, ognuno che fa quello che vuole. Non va bene. Vedete che noi dobbiamo cercare le mitzvot, cercare di fare e di avvicinare anche altri ebrei alla emunah. E Avraham Avinu fa così tanti chassadim. Se tutti conoscono la sua tenda che è aperta da 4 lati, così chi arriva da dove arriva può entrare e stare nella sua tenda per mangiare, riposare, bere, fare tutto ciò che vuole, senza pagamento. E allora basta che dice, che ammette che è Hashem che manda la bontà. Ma non è che Avraham Avinu ha fatto questo perché aveva un cuore tenero, anche se ovviamente aveva il cuore tenero, ma lui fa tutto per Akadosh Baruch. Lui fa ospitalità e dà in abbondanza perché così vuole Akadosh Baruch, non perché il suo cuore gli dice di fare. Che noi quando facciamo tzedakah con i poveri, allora vediamo la persona, sentiamo i suoi problemi e abbiamo pietà e così diamo, che va bene, però non è la mitzvah completa. La mitzvah completa quando lo facciamo non perché abbiamo pietà, ma perché Hashem vuole. Infatti nel passato c'erano tzadikim che quando davano la tzedakah poi tornavano dopo e davano seconda volta, perché dicevano la prima volta perché avevamo pietà, ma allora facciamo la seconda volta perché allora è veramente perché Hashem vuole che facciamo, non è perché sentiamo tenerezza nel cuore.
Questo è molto importante, l'emunah di Avraham, perché noi vediamo il suo cuore che era buono, ma quando Hashem gli viene a chiedere di sacrificare Yitzhak, suo figlio amato, lui diventa forte e è disposto a farlo come fosse un uomo crudele, che non è solo perché Hashem ha detto. Allora, tutto ciò che fa Abraham Avinu è perché lui è attaccatissimo ad Hashem. E alla fine arriva in Eretz Israele, ma quando arriva in Canaan, come si chiamava allora, diventa c'è una fortissima fame in Israele, c'è la carestia solo in Eretz Israele, proprio per mettere lui in test. E lui è costretto a prendere moglie, prendere Lot. Lot è suo nipote, che è fratello di Sarah. E loro vanno in Egitto. Lui prima la nasconde, lo sappiamo, poi scoprono, la portano, vedono la sua bellezza, la portano a casa, nel palazzo di re di Egitto che si chiamava Paro, allora tutti si chiamavano Paro. E lui chiede, lei dici che sei mia sorella, così io avrò bontà e vivrò per tuo merito, perché lui dice queste parole e insegna anche noi che per merito della moglie c'è la bracha di casa, tutto viene, tutta la bracha della casa è per merito della moglie. Chi ha zchut di avere la moglie brava che gli piacciono le mitzvot, tiene la sua casa, ovviamente tutta la bracha che c'è in casa è per merito della moglie. E allora dopo sappiamo che Paro non è riuscito a toccarla e Hashem li castiga e lui, poi lei gli dice io sono moglie di Avram, non sono sua sorella, e allora lui si spaventa e subito libera tutti con tanti mezzi, tanti regali e loro allora escono, escono di là e siccome hanno tanti greggi, tante cose insieme, Avram e Lot non possono più stare insieme. Avram offre a Lot, suo nipote, dice decidi tu, se tu vai a destra io vado a sinistra, se tu vai a sinistra io vado a destra, scegli dove vuoi andare, così non dovremo mai litigare per la nostra ricchezza. E Lot sceglie Sdom, che allora, prima che Hashem ha bruciato Sdom, era come paradiso, ma Lot sapeva già quello che sapevano tutti, che Anshe Sdom, Ra'im vechataim le Hashem meod, erano veramente peccatori e hanno fatto malissimo verso Hashem, ma a lui non dà fastidio, e sappiamo che Lot non è certo tzaddik, l'unica cosa che ha imparato da Avraham Avinu è ospitalità, che questo lo fa alla perfezione. E allora loro si separano. Ma poi arriva una guerra mondiale, che sono 4 re in Israele, in Canaan, che fanno la guerra contro 5 re, e questi 4 vincono e conquistano anche Sdom e prendono prigionieri tutta la gente con tutta la ricchezza che c'era in Sdom. Compreso Lot, che è il nipote di Abraham, ma quando Abraham viene a saperlo, subito prende la sua gente, vanno subito di notte, cade su questa gente, vince e libera tutti, compreso Lot, e li manda a casa. Quando il re di Sdom viene a ringraziarlo, pensando che adesso Avraham ovviamente prenderà per se stesso la ricchezza dopo la guerra che ha fatto, Avraham rifiuta tutto e dice, Chas v'chalila, dopo dirai tu che hai arricchito Avraham Avinu, no, io non prendo da te niente. E allora, per merito di Avraham Avinu, Lot vive e torna a vivere nella stessa città. Sara non riesce a avere dei figli e allora lei decide di dare Agar, sua schiava, per moglie per Avraham, così con lei può avere figli che saranno considerati i suoi figli. Agar era la figlia di Paro, re di Egitto, che dopo che, siccome ammirava così tanto Sarà, ha detto a sua figlia meglio che sarai schiava di Sarà a casa di Avraham che essere
principessa nel mio palazzo. E Sarà convince Agar, essere moglie di Avram, che lei è giovane, lui è già anziano, ma Avram lo fa solo per Sarà, perché ama Sarà, non per altro. Lui accetta perché Sarà gli chiede. Purtroppo vediamo che subito dopo, prima volta che Agar sta con Abraham, rimane incinta e all'improvviso cambia metodi e comincia a parlare sottovalutando la sua padrona e dice alla gente: vedete che Sara non è così tzadika, tutti questi anni non è riuscita a rimanere incinta, io la prima volta sono già incinta. E siccome Abraham tace, allora Sara viene a lamentarsi da Abraham Avinu. Vedete che lei non fa niente senza chiedere a suo marito prima. E lei gli dice: Hamasi alecha, io sono arrabbiata con te. Io ho dato la mia schiava nelle tue mani per avere figlio e tu vedi che lei comincia a sottovalutarmi e non dici niente? E poi aggiunge una frase che l'ha condannata. Ha detto: Ishpot Hashem beni uvenecha, che Hashem giudica tra noi. E di qua dobbiamo imparare una cosa molto molto importante. Tante volte vediamo gente che si arrabbia da qualcuno, che è stata colpita da qualcuno, offesa o una cosa male, e allora dicono che Hashem giudica, che Hashem punisce. E queste parole sono così pericolose perché dal momento che noi mettiamo Hashem per giudicare, perché di solito Hashem fa finta di non sentire, di non vedere, per non punire noi. Ma se noi chiediamo che Hashem punisce qualcuno che giudica tra noi, allora quella persona che viene colpita aprano i suoi libri nel cielo per vedere se è vero, se è bravo, se non è bravo. E certo, quando aprono il libro di qualcuno, sempre trovano un sbaglio, una verrà, e viene veramente punito, perché noi abbiamo chiesto che sarà punito. Ma siccome un ebreo viene punito per colpa nostra, Hashem non è contento. Allora cosa fa Hashem? Apre anche il libro di chi ha chiesto questo giudizio e anche là trova dei peccati e allora viene punito anche la persona che ha chiesto il giudizio, quello che ha chiamato Hashem di giudicare, e allora tutti e due vengono puniti. Purtroppo Sarà, che aveva ragione in quello che ha detto, però siccome ha chiamato Hashem tra loro, allora è stata condannata a morire più avanti nella prossima parasha, di morire in modo difficile quando il suo cuore scoppia quando viene a sapere che Yitzhak, il suo figlio, amato figlio, è stato sacrificato, così ha pensato. E allora noi non chiediamo, non diamo consigli ad Hashem cosa fare, ma noi vediamo quanto Avraham Avinu ama Sara, che subito le dice: prendi Agar, fai quello che vuoi, perché a lui non importa Agar, anche se è incinta da lui, a lui importa solo Sara. Allora Sara comincia a punire Agar, che scappa nel deserto e là vengono Malachim e le danno la Bessorah che avrà un figlio che li chiamerà Ishmael e che sarà Pere Adam. Sarà uno Pere che vuol dire che la sua essenza sarà Pere, no? E allora già viene a sapere che Yado Bakol Viat Kolbo, cioè sarà anche un ladro e sempre litigherà con la gente, però Ishmael, che Hashem ha ascoltato le tue preghiere, Agar. Ma Ishmael viene in ebraico nel futuro, se no doveva essere chiamato Shamael. Hashem ha ascoltato, ma invece dice Ishmael vuol dire sentirà nel futuro. E qua c'è un remes per noi, indizio per noi, perché Hashem già sa quello che faranno i discendenti di Ishmael a noi. E allora i figli di Ishmael ci saranno nel futuro così tanti
disgrazie al popolo di Israele, che noi urliamo verso, chiediamo a Hashem, urliamo a Hashem, e Hashem Ishma, lui sentirà, Ishmael, Dio sentirà le nostre urla di dispiacere e ci salverà da questo Ishmael, una cosa che lo vediamo oggi come oggi. E allora, comunque, lui già chiama il figlio Ishmael, infatti quando Agar partorisce Ishmael, viene nevoa nella testa di Avram che il suo nome deve essere Ishmael e così li chiama. E passano gli anni e adesso Avram Avinu ha 99 anni e Sarai meno ha 89 anni e finalmente Hashem si rivela ad Avram per dirgli prima di fare Brit Milah per prima volta nel mondo e poi che avrà un figlio da Sarah e anche lì dà nome che sarà chiamato Yitzhak, sempre Mea Shamayim. E allora, fino allora Avraham era Avram senza Hei e Hashem gli aggiunge la lettera Hei e Sarai gli fa il nome Sara, aggiunge sempre, mette Hei invece del Yud. Siccome Avram Avinu sapeva leggere nelle stelle e lui ha visto che non avrà mai figli secondo la natura, Hashem dice non ti preoccupare, io ti cambio il nome e vedrai che Abram non avrà figli, ma Avraham sarà Av Hamon Goyim, lui sì che avrà dei figli. E allora Avraham pensa prima dove bisogna tagliare esattamente, perché quella orla che bisogna togliere, ci sono 4 orla nel nostro corpo. Allora c'è orlata ozen, c'è orlata pe, c'è allora orlata lev, cuore, e c'è la orla quando facciamo i bambini Brit Milah. E Avraham quando pensa non è sicuro dove esattamente deve fare un buco, qualcosa, e poi pensa no, ma dopo io non sarò perfetto se faccio buco nel cuore o nell'orecchio o dove penso di togliere la orla, dopo non sarò poi kasher come korban per Hashem. E allora Hashem gli dice la parola Zachar, che è maschio, e allora lui capisce dove esattamente bisogna tagliare la orla. E lui non aspetta, subito quel giorno, lui fa a tutta la gente che sta con lui, servi suo figlio Ishmael, a tutti fa subito la Brit. Ishmael ha 13 anni quell'epoca, e per questo i musulmani fanno Brit Milah, tagliano a 13 anni ai maschi, solo che loro solo tagliano e la loro Brit Milah non è perfetta, perché da noi dopo tagliando il bambino girano la pelle e fanno come una corona, e allora e questo è perfetto. Comunque lui fa, quando arriva a fare a se stesso, vecchio di 99 anni, fa fatica, la mano trema, ma Hashem gli prende la mano e fa con lui e lui riesce, e noi vediamo che veramente Avram fa tutto ciò che Hashem gli dice solo perché è la volontà di Hashem. E Hashem allora lui dice che la gvura, la forza di Avram Avinu, quello che apprezza Hashem più di tutto, non è tutte le mitzvot che ha fatto, come quando lui sa che Avram insegna ai suoi figli servire Hashem e fare le mitzvot. כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. Lui insegnerà, perché tante volte le mamme che investono così tanto nei figli, ma alla fine tante volte non vedono frutti, solo che quello che dovevano fare hanno fatto, perché nel cielo non chiederanno da noi, tuo figlio è uscito bene? Perché i figli hanno la scelta libera, forse Chas v'Chalila scelgano la strada sbagliata, ma chiederanno da noi, avete insegnato ai vostri figli? Il nostro compito è di insegnare ai nostri figli, di farli vedere la strada, poi è la scelta loro, e a noi dobbiamo sapere di avere speranza, tutto ciò che noi cerchiamo di investire nel futuro dei nostri figli, alla fine verremo compensati, perché
è quello che dobbiamo fare. Il nostro compito è questo. E Bishut, il merito del Brit Milah, che da allora fanno tutti i Bnei Israel, per questo Hashem regala a noi Eretz Israel, perché per merito del Brit Milah. È vero che anche gli arabi fanno Brit Milah, ma siccome non è completa, allora ancora hanno la possibilità e il merito di stare in Eretz Israel, ma questo merito sta per finire perché non è perfetto e il loro tempo sta passando e dopo arriva la Geulah Shlema per Am Israel e Eretz Israel sarà ben chiaro che appartiene solo al popolo di Israele, i figli discendenti di Avraham Avinu.